per salvare tutti gli uomini che Cristo si offre al Padre. A Lui rivolgiamo fiducia alla nostra preghiera. Signore, Padre di vita, ascoltaci. Signore, per la Chiesa che vive nella tua Eucaristia, per i vescovi e i sacerdoti che sono i tuoi ministri, preghiamo. Signore, Padre di vita, ascoltaci. Per tutto il popolo cristiano, perché in te che la richiede agli apostoli e sulla mensa spezzi il pane e offri il calice, sappia riconoscere i segni della tua regalità e del tuo amore, preghiamo. Signore, Padre di vita, ascoltaci. Per coloro che sono a servizio dei più poveri e degli emarginati, perché si è riscoperto il ruolo dei diaconi nell'Eucaristia, preghiamo. Signore, Padre di vita, ascoltaci. Per i cristiani radunati per celebrare la Santa Cena, la comunione al tuo corpo spezzato e al tuo sangue versato li renda uomini e donne che annunciano al mondo il tuo amore senza limiti. Preghiamo. O Padre, ascolta le nostre preghiere e metti nei nostri cuori l'umiltà di Gesù, tuo Figlio e tuo servo, che regna con te lo Spirito Santo per i secoli dei secoli. Amen.
sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Concede a voi, i tuoi fedeli, Signore, di partecipare degnamente ai santi misteri, perché ogni volta che celebriamo questo memoriale del sacrificio del Signore, si compie l'opera della nostra redenzione. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alle tue nostri cuori. Veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente e misericordioso, per Cristo nostro Signore. Sacerdote vero ed eterno, egli istituì il rito del sacrificio perenne, a te per primo si offrì vittima di salvezza, e comandò a noi di perpetuare l'offerta in sua memoria. Il suo corpo, per noi immolato, è nostro cibo e ci dà forza. Il suo sangue, per noi versato, è la bevanda che ci redime da ogni colpa. Per questo mistero del tuo amore, uniti agli angeli e ai santi, cantiamo con gioia l'inno della tua lode. Quelli che custodiscono la fede cattolica trasmessa dagli apostoli.